Ciao a tutti, oggi siamo qui per presentare una nuova ricetta. Questa ricetta è abbastanza inusuale, direi quasi pazza. Andremo a cucinare all'interno della nostra lavastoviglie di casa. È abbastanza inusuale perché non si sente molto in giro, però è una nuova tecnica di cucinare a cottura lenta, cioè bassa temperatura per parecchio tempo. Dipende ovviamente dagli ingredienti che uno mette all'interno. E questo tipo di cottura si utilizza un macchinario che si chiama sous vide. Ormai credo che da tutte le parti si può trovare questo tipo di macchinario, e non si fa all'interno della lavastoviglie, ma si cucina, si fa bollire il prodotto chiuso all'interno di una busta sottovuoto per 30 minuti, 6 ore, 8 ore, dipende da quello che si vuole andare a cucinare. In questo caso, dato che non tutti hanno questo macchinario a disposizione, ho pensato di farlo all'interno di questa mia lavastoviglie. La lavastoviglie col programma più lungo, 3 ore, cucina, cioè cuoce, tra virgolette, a una temperatura interna di 70-75 gradi, che è la temperatura perfetta per mantenere tutti le vitamine e le proteine dei prodotti che andremo a mettere all'interno del nostro vaso ermetico. Una volta inseriti tutti gli ingredienti all'interno, si chiude in questa maniera e si mette a cuocere dentro la lavastoviglie. Quindi adesso vi farò vedere qual è la tecnica per far cuocere questi prodotti insieme e quali prodotti possono essere cotti all'interno della lavastoviglie. Abbiamo a disposizione sempre il nostro vaso ermetico e i nostri qui zucchine, cipolla, carote, pomodorini, aglio e broccoli. Potete mettere qualsiasi tipo di ortaggio o verdura all'interno del nostro vaso. L'importante è che tagliate tutto quanto molto fine. Quindi abbiamo le nostre zucchine e le mettiamo all'interno del vaso. Per questo tipo di cottura i cibi che praticamente possono entrare all'interno del vaso e essere cotti nella lavastoviglie sono principalmente delle carni tipo il pollo, l'agnello e anche il vitello. Abbiamo le nostre verdure che mettiamo all'interno, il pomodorino, come vi dicevo anche nelle altre ricette, va tagliato sempre a metà. Quindi abbiamo le carote tagliate in maniera fine. Prendiamo il nostro broccolo e mettiamo all'interno. L'ultimo schiacciamo un po'. Se ricordate, dovete spaccarlo a metà, togliere l'animella interna, così lo digerite meglio, schiacciarlo. In questo caso non lo metto tutto perché abbiamo già abbastanza prodotto all'interno, e poi passiamo ad aggiungere i nostri cari ingredienti. Allora, ho deciso di mischiare sia carne che pesce, ma sono abbastanza neutri. Ad esempio il gambero, che è ha una carne abbastanza dolce, si sposa benissimo con il pollo. Lo mettiamo in questa maniera e tagliamo il nostro pollo, un pezzo, non tutto. Questa ricetta può essere sia vegetariana che vegana, solo carne, solo pesce, quindi dipende un po' dalla vostra fantasia, anche dai prodotti che trovate praticamente durante la stagione. Allora, abbiamo finito di riempire il nostro vaso e cosa manca adesso? Il condimento. Sale,
e olio. Quindi abbiamo completato il nostro vaso, abbiamo messo tutti gli ingredienti interni, lo chiudiamo in maniera ermetica. Abbiamo il vaso finito, andremo a inserirlo dentro la lavastoviglie. Quindi la lavastoviglie è completamente libera, lo mettiamo al centro, lo possiamo mettere anche nella parte inferiore, in questa maniera. Chiudiamo, 70 gradi. Quindi avrà un lavaggio di circa 3 ore, 3 ore e mezzo, questo quasi 4, e andiamo a chiudere. Sono già passate 3 ore e mezza, quasi 4. Andiamo a prendere il nostro vasetto con la nostra ricetta, pazza ricetta di oggi. Il nostro vasetto è qua pronto. Quindi noi andiamo ad aprire in questa maniera, attenzione, e assaggiamo. Buonissimo, veramente buono. Ci vediamo la prossima settimana con un'altra bella sorpresa, un'altra ricetta mediterranea.